Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Buonasera e ben ritrovati con una nuova edizione del nostro TG. Tanti gli argomenti di oggi, ma partiamo dai titoli. 166 organizzazioni criminali e oltre 4.000 affiliati, la mappatura dell''ndrangheta in Calabria nella relazione del presidente della Corte d'Appello di Catanzaro, Domenico Introcaso, che ha inaugurato l'anno giudiziario. Scontro fra 3 auto sulla statale 107 nei pressi dello svincolo di Celico nel Cosentino. Nell'incidente ha perso la vita un ragazzo di 26 anni di Spezzano della Sila. Libera prepara la manifestazione del 21 marzo, il monito di Don Ciotti, basta convegni, necessaria un'antimafia dei fatti. Crisi al comune di Vibo, il sindaco Costa dice non mi dimetto. I 25 anni di Forza Italia, gazebo in piazza per incontrare i cittadini ed esprimere tutto il dissenso del partito verso le politiche del governo giallo-verde. Inaugurata a Cosenza la sede regionale dei Popolari per l'Italia Calabria, presenti i vertici nazionali del partito. La sede sarà un punto d'ascolto e di incontro con i cittadini. Tutto pronto per la nostra rassegna stampa che prenderà il via lunedì alle ore 7. Vince il Crotone a Foggia dopo una serie negativa di 11 partite, il Cosenza in posticipo lunedì a Verona e intanto tiene banco il calciomercato. Buonasera e ben ritrovati a questa nuova edizione in diretta del nostro telegiornale. In apertura lo avete visto dai titoli, però partiamo dalla cronaca con il tragico incidente avvenuto sulla strada statale 107 Silana Crotonese, in cui ha perso la vita un giovane di 26 anni di Spezzano Sila. Altre 2 persone sono rimaste ferite e sono ricoverate in prognosi riservata all'Annunziata di Cosenza. Non ce l'ha fatta Domenico Martino, un giovane di 26 anni di Spezzano della Sila che è morto in un tragico incidente avvenuto sulla SS 107 Silana Crotonese nei pressi dello svincolo di Celico. Il tremendo impatto è avvenuto poco dopo le 13:30 sul viadotto Cannavino, coinvolte 3 vetture, una Clio, un fuoristrada Land Rover e un Audi Q5 che per cause in corso di accertamento si sono scontrate fra loro. 2 frontalmente. Sull'utilitaria viaggiava il 26enne che è deceduto sul colpo, forse a causa delle ferite riportate. A nulla è servito l'immediato intervento dei soccorsi. Per Domenico non si è potuto far altro che constatarne il decesso. Sul posto sono intervenuti anche i vigili del fuoco del comando provinciale di Cosenza, la polizia stradale, oltre al personale del 118 e dell'ANAS. Per ora il traffico è stato deviato su percorsi alternativi. Nei pressi dello svincolo di Celico e sul viadotto è stata interdetta la circolazione veicolare in entrambe le direzioni per permettere ai soccorritori di estrarre il corpo della giovane vittima dalle lamiere e agli agenti della stradale di compiere i rilievi che stabiliranno l'esatta dinamica dell'incidente. Altre 2 persone sono rimaste ferite e sono state trasportate d'urgenza all'ospedale dell'Annunziata di Cosenza, ma al momento la prognosi resta riservata. C'è sgomento e incredulità per la morte di Domenico Martino, che da qualche tempo lavorava nel punto di ristoro del centro commerciale Campus di Contrada Couture a Rende. Una vita spezzata troppo presto, con una tragica fatalità. Saranno gli accertamenti a chiarire cause e dinamiche di ciò che è avvenuto in un pomeriggio piovoso di gennaio lungo la superstrada molto trafficata che collega Cosenza al territorio della Presila. Ed è stata affidata ai servizi sociali. La donna di 32 anni che a Filogaso nel Vibonese è stata trovata in casa dai carabinieri proprio di locali avvolti dall'immondizia e in condizioni igienico-sanitarie precarie, dove aveva anche costretto a vivere la figlia di 11 anni. Separata dal marito da 5 anni, la donna è stata denunciata alla procura di Vibo Valentia per i reati di maltrattamento di minori e violazione degli obblighi di assistenza. Dentro l'appartamento i militari dell'Arma hanno trovato una situazione di degrado davvero tragica.
Una storia triste e terribile, di degrado, di vera degradazione sociale, quella venuta alla luce con vittima una bambina. Quando i carabinieri della stazione di Maierato sono intervenuti su segnalazione dei vicini all'interno di un appartamento a Filogaso, hanno scoperto una situazione di abbrutimento impensabile. Ed in questa orribile condizione era costretta a vivere una bambina di appena 11 anni. Le immagini all'interno dell'appartamento, così come riprese dagli stessi militari che increduli avanzavano nelle stanze, mostrano senza ulteriori descrizioni il livello di degrado che purtroppo era stato raggiunto. L'appartamento era privo di illuminazione e presentava i servizi igienici letteralmente sepolti da escrementi e rifiuti. Il pavimento era pervaso da sporcizia, gli arredamenti coperti da immondizie, le camere da letto utilizzate come depositi di rifiuti ed in quasi tutti i locali anche gli arredi non erano sempre identificabili perché rivestiti di buste piene di spazzatura. In base a quanto ricostruito era questo il contesto deplorevole, incompatibile con le normali condizioni di vita in cui la bambina era forse da anni costretta a vivere. D'altronde l'allarme era scattato perché i vicini erano ormai preoccupati per il puzzo che con il passare dei giorni ammorbava in maniera inquietante la zona. In sua tutela i militari del comando stazione di Maierato hanno avvisato il Tribunale per i minorenni di Catanzaro che ha disposto l'affidamento temporaneo della minore ad un familiare in possesso dei requisiti. Sul posto è anche stato richiesto l'intervento di personale specializzato per la disinfestazione ed il ripristino dei luoghi. La donna, al termine dei controlli, è stata denunciata per maltrattamenti contro i familiari e violazione degli obblighi di assistenza familiare. Sono 166 le organizzazioni criminali, oltre 4.000 gli affiliati, l''ndrangheta, proprio questa è la mappatura in Calabria nella relazione del Presidente della Corte d'Appello di Catanzaro Domenico Introcaso, che ha inaugurato così l'anno giudiziario. 166 organizzazioni criminali, oltre 4.000 affiliati, la mappatura dell''ndrangheta in Calabria, i numeri nella relazione del Presidente della Corte d'Appello di Catanzaro Domenico Introcaso nella cerimonia di inaugurazione dell'anno giudiziario, lo stato di salute della giustizia con i problemi di sempre, manca personale nei tribunali, drammatica è stata definita la carenza nei palazzi di giustizia a Castrovillari, Catanzaro e Vibo, non minori, ha detto inoltre Introcaso, sono i problemi che affliggono le procure del distretto, le cui piante organiche sono state solo di recente razionalizzate mediante la redistribuzione dei magistrati e il rafforzamento della procura distrettuale, tenuto conto del crescendo del fenomeno della criminalità mafiosa nel territorio. Presente alla cerimonia di inaugurazione dell'anno giudiziario il procuratore di Catanzaro Nicola Gratteri, che ha parlato di una Calabria non omertosa. I calabresi, ha detto il procuratore, non sanno con chi parlare ma non sono omertosi. Continuate a denunciare, ha esortato, evidenziando quello che ha chiamato un modello Catanzaro che sta, sono parole sue, funzionando da 2 anni e che altri distretti stanno mutuando perché, ha concluso, sta producendo risultati straordinari prima inimmaginabili. E Libera prepara invece la manifestazione del 21 marzo, il monito proprio di Don Ciotti è basta convegni, necessaria un'antimafia dei fatti. La carovana di Libera, partita da Limbadi il 18 gennaio, è approdata a Catanzaro, ultima tappa alla sede della Camera di Commercio per l'incontro con i ragazzi e la presentazione del rapporto Liberali Idee, focalizzato sulla percezione del fenomeno corruttivo e mafioso in Calabria. C'erano tra gli altri Don Ennio Stamile, sacerdote antimafia referente regionale di Libera, e Simona Dalla Chiesa, figlia del generale Carlo Alberto Dalla Chiesa, ucciso da Cosa Nostra nel 1982. Don Luigi Ciotti ha insistito sulla necessità della consapevolezza. È importante cittadini responsabili, non cittadini intermittenza. È importante che oggi si facciano meno convegni, meno manifestazioni, più concretezza nell'università, per la cultura, la scuola, il sostegno alle famiglie, le politiche giovanili, la lotta alle disuguaglianze, alla povertà e il tema del lavoro. La società civile è chiamata a assumersi di più la propria parte di responsabilità. E una società civile responsabile deve lottare perché le istituzioni facciano la loro parte.
Intanto continua il radicamento di Libera, l'ultima sede aperta in ordine di tempo in un'area complessa quale quella della nuova città unica dello Ionio Cosentino. Questi presidi che nascono, che mettono insieme delle associazioni, dei cittadini, degli studenti, le chiese, oggi è stato dato il via al presidio di Rossano Calabro, preparato con un lungo percorso, con una grande partecipazione. È molto bello vedere che c'è un po' la voglia di dire mettiamoci di più in gioco. L'iniziativa di Catanzaro si inserisce negli appuntamenti in preparazione della 24esima giornata della memoria e dell'impegno e ricordo delle vittime innocenti di mafia, in programma il prossimo 21 marzo. Adesso la pagina politica, iniziamo da Vibo dove c'è crisi al comune, ma il sindaco Costa dice non mi dimetto. Dopo settimane di impasse, con una serie di schermaglie tra maggioranza ed opposizione senza costrutto ed un sindaco apparso isolato che ha continuato a governare la città praticamente da solo, con una giunta zerata, avendo appena il vice sindaco al suo fianco e nessun altro assessore, l'improvvisa accelerazione l'ha data il senatore di Forza Italia Giuseppe Mangialavori, che gli ha dato di fatto il ben servito, invitando il sindaco alle dimissioni. La risposta di Elio Costa è secca e dura allo stesso tempo, rispedendo al mittente l'invito. Alla luce di quanto sta accadendo, la prima domanda vuole essere secca. È pronto alle dimissioni? No, non sono affatto pronto alle dimissioni, per due ordini di ragioni. La prima è rappresentata dalla circostanza che io già, in seno alla riunione con i miei consiglieri comunali che fanno parte della mia maggioranza, ho espressamente dichiarato che non avevo intenzione di dimettermi. La seconda è correlata a un comunicato che è stato fatto, nel quale comunicato sembrerebbe che chi l'ha fatto abbia poteri di vita e di morte nei confronti del sindaco di Vibo Valentia. Questa disponibilità non esiste né nei confronti né da parte di Elio Costa come il sindaco, né da parte di Elio Costa quando non sarà più sindaco. Gli ordini o i consigli o i suggerimenti, ovvero le pressioni, possono essere fatti nei confronti dei suoi dipendenti da parte di questo signore, non certamente nei confronti del sindaco. Ma perché si è arrivati a questa situazione? Chiariamo, sarebbe il senatore di riferimento la maggioranza? Questo per la verità io ancora non sono riuscito a capirlo, perché su quel comunicato, a parte delle generiche frasi, non c'è assolutamente detto nulla. Posso però dirle che tutto quello che il sindaco doveva e poteva fare per la città lo ha fatto. Insomma, si apre una crisi al comune di Vibo Valentia, salta una consigliatura senza una discussione all'interno del Consiglio. No, non c'è stata alcuna discussione, perché la discussione che doveva esserci in seno al Consiglio in realtà non è avvenuta. Io non credo di essere interessato a sollecitazioni da parte di privati. Io sono interessato solo alle sollecitazioni della città. Adesso parliamo di Forza Italia perché festeggia i 25 anni, gazebo in piazza per incontrare i cittadini ed esprimere tutto il dissenso del partito verso le politiche del governo giallo-verde. 25 anni fa nasceva il partito di Berlusconi e da allora il nostro paese ha avuto una serie di cambiamenti sia politici che economici che hanno trasformato la vita di tutti. Anche a Cosenza si è voluto festeggiare questo compleanno speciale, ma il 25esimo anniversario significa anche ripartenza. Gli azzurri scenderanno in piazza nei prossimi giorni con gazebo, dove si incontreranno i cittadini e si raccoglieranno rimostranze, critiche costruttive ed encomi, ma sarà anche l'occasione per mobilitarsi esprimendo tutto il dissenso del partito verso le politiche del governo giallo-verde. I 25 anni di Forza Italia sono l'occasione per fare un consuntivo dell'attività di Forza Italia e del centrodestra. Forza Italia ha partecipato al governo del Paese in questi anni, certo non è riuscita a fare tutto quello che avrebbe voluto, ma quando governava Forza Italia le tasse si diminuivano, ora le tasse si aumentano. Quando governava Forza Italia si facevano provvedimenti a favore delle imprese, ora si fanno provvedimenti
contro le imprese. Oggi indossiamo questi gilet azzurri che hanno il colore di chi vuole costruire, di chi vorrebbe un paese che cresce e non un paese dove si alimenta l'odio sociale, perché ci sono forze politiche come il Movimento 5 Stelle che attraverso l'odio sociale chiedono i voti e hanno i voti. Noi siamo diversi, vogliamo rappresentarlo in maniera evidente, visibile, anche con l'azzurro dei nostri gilet, dove è scritto meno tasse più lavoro, perché il lavoro si crea diminuendo le tasse per le imprese, per le famiglie, le tasse sulle case e liberando risorse per i consumi che siano utili a far crescere l'economia, attraverso la crescita dell'economia a produrre posti di lavoro. Una delle particolarità di Forza Italia: noi non abbiamo mai avuto nemici, non abbiamo mai chiamato l'avversario nemico. Oggi purtroppo, e questo è gravissimo da parte di forze che governano il Paese, è tutto elaborato su rompere il patto sociale. È tutto improntato sulla costruzione di un nemico, su spaccare, creare sempre odi fra l'uno e l'altro. Non è questo il sistema. Oggi il tema diventa delicato perché siamo in una fase, almeno così tutti ci annunciano, speriamo di no, di recessione economica. A questo il Governo ha avuto avvertenze varie da parte di tutti gli organismi internazionali e nazionali. La risposta che diamo noi è: dinanzi alla recessione cosa si fa? Si aiuta chi produce, si aiuta l'Italia che va avanti, in maniera tale che chi produce, va avanti e produce ricchezza possa poi trascinare dietro anche gli altri. Restiamo a Cosenza, dove è stata inaugurata la sede regionale dei Popolari per l'Italia Calabria, presenti i vertici nazionali del partito. La sede sarà un punto di ascolto e di incontro con i cittadini. Ecco la nuova sede regionale dei Popolari per l'Italia Calabria. Al taglio del nastro a Cosenza i vertici nazionali del partito, il fondatore e presidente Mario Mauro, senatore e già ministro della difesa, e il vicepresidente Vincenzo Niro. A fare gli onori di casa la coordinatrice regionale degli Fabiano, che in poco più di 2 mesi è riuscita a mettere insieme una squadra che si muove sul territorio per portare il messaggio del partito che pone al centro la persona, la libertà, la giustizia e la dignità di ogni essere umano. Un cambiamento che parte dall'ascolto e dalle idee. In un'esperienza di politica oggi che sembra per esempio aver dimenticato il Mezzogiorno, credo che questo primato delle idee possa anche essere un utile collante per riavvicinare cittadini e politica. Noi intendiamo fare questo percorso in quella grande area di amicizia che è il centrodestra italiano e interloquendo però soprattutto con coloro che reputano che mettere la vita in gioco per grandi ideali sia la strada da seguire per cercare di cambiare le cose. Il vicepresidente Niro ha ricordato il risultato dei Popolari per l'Italia in Molise, che hanno contribuito all'affermazione del centrodestra, un partito che adesso è pronto a dare il suo contributo anche in Calabria. Il nostro progetto politico, progetto centrista dei cattolici, dei moderati, che qui mancava un'area che aggregasse questo territorio, che aprisse un po', intercettasse quelle coscienze che sono state smarrite dopo il voto del 4 di marzo del 2018. Il risultato del Molise ha segnato un passo importante per il nostro partito, in prossimità di elezioni importanti, le amministrative. Noi siamo pronti per affrontare questa battaglia, questa sfida. Il partito mette radici in Calabria e la sede regionale sarà un punto di incontro con i cittadini. L'ascolto i politici lo hanno dimenticato ultimamente. La corsa è come sempre alle posizioni personali da raggiungere, agli obiettivi programmatici politici del partito, e mi sembra che si sia dimenticata che la prima necessità è quella dell'impegno politico da trasformare in battaglia politica per coniugare i bisogni della gente, per dare delle risposte. E il GAL della Sibaritide si è presentato alla comunità dello Ionio Cosentino e sono tanti i progetti che vuole realizzare. Un territorio completamente rimodulato che comprende 34 comuni che vanno da Rocca Imperiale a Cariati, toccando anche numerose aree interne dell'Arberia e del Parco del Pollino. Sono questi solo alcuni numeri del GAL Sibaritide, che ha avviato la sua programmazione con la presentazione del piano d'azione locale Sibaris Terra d'Incanto e di 2 importanti bandi a favore delle aziende agricole e degli agriturismi del territorio. Un territorio ricchissimo, perché la piana di Sibari è il cuore pulsante dell'economia calabrese, soprattutto quella agricola. Un territorio che ha anche delle aree rurali
su cui noi interveniamo, perché il nostro piano d'azione interviene essenzialmente sulle piccole aziende, sui giovani, sulle aziende collinari, montane prevalentemente. Per cui un piano che dura fino al 2023 ha una risorsa finanziaria importante, 4 milioni di euro da assegnare alle aziende a bando, e noi stasera partiamo con i primi 2 bandi, quelli dell'agriturismo e delle aziende agricole, che hanno una dotazione finanziaria importante anch'essi, e poi a seguire con ulteriori bandi. Con queste somme a disposizione penso che riusciamo a finanziare quasi 100 aziende, non è poco per questo territorio, miriamo un po' ad avere altre economie per finanziare anche altre aziende. Oggi è un giorno importante, siamo arrivati a una fase avanzata del piano di sviluppo rurale, i galli finalmente sono partiti con i bandi. Questo viene in un momento pure bello perché è stata approvata la legge sulla trasformazione sulle piccole aziende. Dall'antico granaio di Roseto Capospulico parte la sfida del GAL Sibaritide per il rilancio di una terra oltre il tempo, baciata dal sole 300 giorni all'anno. Ed è tutto pronto per la nostra rassegna stampa che riprenderà il prossimo lunedì alle ore 7, ma vediamo proprio un'anteprima del programma. Beh, prima avevo solo il mal di gola, adesso ho anche la febbre, però non vi preoccupate perché non sarà la febbre a fermarci. Lunedì mattina alle 7 saremo in diretta su Ten con Breakfast and News. È un appuntamento in cui ci sarà la rassegna stampa che la farà un po' da padrone, abbiamo un sacco di giornali da leggere, lo faremo con queste nuove tecnologie praticamente che ci consentono di quasi giocare con le notizie e con i giornali. Tutti i giornali locali e tutti i giornali nazionali saranno insieme a noi da lunedì mattina alle 7 in punto su Ten, ma ci sarà anche spazio per il meteo, per le informazioni della viabilità, per collegamenti in diretta, per approfondire le tematiche più importanti del giorno. Ma insomma, alle 7 lunedì vi aspetto qui su Ten. E dunque vi aspettiamo lunedì dalle 7 su Teleuropa Network. Parliamo adesso di Villa Rendano a Cosenza perché sono partiti gli aperitivi culturali che dureranno fino alla prossima estate con spettacoli e degustazioni. A Cosenza fino al prossimo luglio si terranno gli aperitivi culturali nell'ambito del progetto Villa Rendano. Al centro delle serate c'è la visita al museo multimediale Consenzia Itinera per conoscere ed apprezzare la storia della città, ma poi c'è spazio per il cinema e anche per il jazz. Primo appuntamento con il trio Skanderbeg, Alessandro Skanderbeg, Maurizio Mirabelli e Carlo Cimino. Le ottime degustazioni tipiche sono della Maccaroni Chef Academy di Corrado Rossi. Gli aperitivi culturali sono una nuova iniziativa del Museo Multimediale Consenzia Itinera nell'ambito del progetto Villa Rendano, un'iniziativa che la Fondazione Giuliani ci tiene a destinare ai cittadini ma anche ai visitatori esterni che si trovano qui a Cosenza, perché si tratta di una programmazione molto lunga, variegata, che va da gennaio fino a luglio e che prevede 3 tipologie di incontri intorno alla musica jazz come quello di stasera coordinato da Massimo Garritano, dalla Manitou Records, incontri intorno al cinema d'arte, sui musei con film storici e anche film su artisti, su arti, quindi su opere d'arte con un dialogo trasversale di soluzioni cinematografiche e poi ovviamente aperitivi sulla storia, quindi con seminari sulla storia del cibo nella Calabria greca e romana, affini ovviamente a quello che è l'obiettivo principale, la missione principale del museo, che è quella di continuare le ricerche e soprattutto di restituirle ai cittadini ricerche scientifiche sul patrimonio della città di Cosenza. Lunedì 28 inizierà anche la serie degli aperitivi culturali con il cinema d'arte. Il ciclo partirà con Francofonia di Aleksandr Sokurov e proporrà un interessante dialogo di soluzioni cinematografiche sul mondo dell'arte e dei musei. Parliamo adesso di calcio perché torna al successo in B il Crotone in trasferta a Foggia, mentre il Cosenza sarà in campo lunedì a Verona, ma intanto a tenere banco è ancora il mercato.
Il Crotone mostra segni di risveglio, la squadra di Stroppa passa sul campo del Foggia e incamera 3 punti che equivalgono ad una boccata d'ossigeno incoraggiante vista la posizione in classifica. Crotone in palle e Foggia in confusione, la squadra pitagorica trova il gol del vantaggio dopo appena 6 minuti con Rode nella rete del raddoppio al 15° con Zanellato. Partita chiusa quindi nella prima frazione di gioco, la gara non ha vissuto altri sussulti, i pugliesi accusato il colpo hanno tentato di reagire ma l'hanno fatto in maniera svogliata e mai convincente, il palo colpito da Martinelli non fa testo. Nota di merito per i nuovi arrivati in terra calabra, Spolle e Maciaccio. Dopo 11 gare senza vittorie, il Crotone ritrova il sorriso e quel pizzico di serenità necessaria per guardare al futuro con fiducia. Dal calcio giocato al calcio d'attesa, pieno di aspettative e di buoni propositi, è il caso del Cosenza che giocherà lunedì in posticipo a Verona. Stamattina il tecnico Braglia ha tenuto come consuetudine la conferenza stampa pre-incontro. La chiacchierata con i giornalisti era inevitabile, è stata monopolizzata dalle novità del calciomercato. Va detto che la squadra silana si è assicurata le prestazioni di Embalo, esterno alto proveniente dal Palermo, e di Shaudoniak, centrocampista di provata esperienza in prestito dal Novara. È assai probabile che nelle prossime ore ai due verranno aggregati l'attaccante Litteri e il terzino Bittante. Sentiamo Braglia proprio sull'argomento mercato. Ma che il campionato sia difficile si sapeva dall'inizio. Che poi sia diventata ancora più difficile era da mettere in preventivo, perché nel girone di ritorno le squadre in difficoltà spendano, tipo Padova, tipo Carpi, tipo tutti, perché poi in fondo ci si rinforza tutti e diventa un altro campionato. Noi ci dobbiamo far trovare pronti a questo campionato. Embalo è il tipo di giocatore che non avevamo. È un mancino, è uno che caccia bene punizioni e salta all'uomo, e per di più è uno che è molto veloce, che ci permette di trovare altre soluzioni. Poi Baez e Tutino, io mi auguro che Gennaro torni ai suoi livelli, che Baez non sia quello della partita amichevole dell'altro giorno, perché ha dimostrato in alcune partite di fare la differenza e deve tornare a farla la differenza. Perché se cambiamo qualcosa è anche per valorizzare i giocatori che forse in questo momento sono stati sacrificati. Poi però lo devono dimostrare sul campo, perché le chiacchiere le porta via il vento. Tutto qui. Queste le parole di Piero Braglia. Intanto domani scenderà in campo anche la Serie C, il Rende giocherà in trasferta a Catania, mentre la Regina sarà di scena a Monopoli. Il Catanzaro invece ospiterà la Casertana. Invece, a seguito della decisione assunta dal Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, la gara fra Matera e Vibonese, in programma domani 27 gennaio, si disputerà a porte chiuse, lo ha reso noto la società lucana. Adesso vediamo le previsioni del tempo. La bassa pressione causa del maltempo dei giorni scorsi su quasi tutto il sud Italia e ormai sulla Grecia, lontana dalla nostra regione, dove pertanto si aspettano solo fenomeni residui in via di esaurimento. La pressione è in aumento, sebbene momentaneo. Si prevede quindi un miglioramento del tempo che si concretizzerà in particolare nella giornata di domenica, che sembra potrà interessarci da lunedì. Tempo previsto sulla Calabria per le prossime ore. Domani cielo sereno al più poco nuvoloso per nubi alte e stratiformi, con nubi basse più compatte solo sui versanti tirrenici centro-settentrionali, che in tarda serata potrebbero produrre le prime precipitazioni solo su Alto Tirreno Cosentino. Temperature in generale aumento nei valori massimi. Passiamo al comportamento di mari e venti. Domani ventilazione moderata da Libeccio ovunque, con mari mosso il Tirreno, tra poco mosso e mosso lo Ionio. Per ulteriori approfondimenti vi rimando al sito www.meteoincalabria.it e alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Bene, anche per noi è tutto. Io mi fermo qui. Grazie per averci seguito e buon weekend.